appuntamento stagionale dell'Euro Formula Open a Barcellona con Amelia Vadiantan che parte male dalla pole position e dà così modo a Felipe Drugovic e Nikita Truitz di sopravanzarlo. Bella prova anche di Fittia che va a prendersi la terza posizione, affiancato però da Joey Monson, il neozelandese arriva lungo e trae in inganno il tedesco, ripassa così Amelia Vadiantan in terza piazza. Bagar nelle retrovie con Ben Angli e Matteo Siorio coinvolti, il sorpasso di Lorenzo Colombo su Yannes Fitti, il pilota italiano indubbiamente tra i protagonisti di questo finale, contatto fratricida tra Reddy e Han che porterà poi al ritiro dell'indiano che ha avuto la peggio mentre il brasiliano è dovuto andare in ghiaia. Cardoso va all'attacco di Daz, si movimenta la situazione nelle retrovie proprio con Iorio all'attacco di Samaia, vola la bandella del pilota di casa Campos con proprio Cardoso che ne approfitta dopo l'aggancio tra i due connazionali e sfila all'interno. Gara movimentatissima dell'Euroformula, ancora Cardoso e Iorio al contatto col pilota di casa Campos che si ritirerà dopo aver parcheggiato nella ghiaia. L'ultimo disperato tentativo di attacco per la vittoria da Nikita Troitsky su Felipe Drugovic, ma Drugovic conquista così la vittoria all'esordio in Euro Formula Open e Troitsky può festeggiare il titolo tra i rookie. Amelia Vadiantan terzo a chiudere il podio, De Francesco terzo tra i rookie, ottimo sesto Lorenzo Colombo.